Non mi importa nulla, Oliverio Girondo. Non mi importa nulla che le donne abbiano i seni come magnolie o come fichi secchi, la pelle d'una pesca o di carta vetrata. Do un'importanza pari a zero al fatto che si sveglino con un alito afrodisiaco o con un alito insetticida. Sono perfettamente capace di sopportarle con un naso che vincerebbe il primo premio in una mostra di carote. Però, questo sì, in questo sono irriducibile. Non perdono loro, in nessun caso, che non sappiano volare. Se non sanno volare, perdono tempo a cercare di sedurmi. Questo è stato, e non altro, il motivo per cui mi innamorai alla follia di Maria Luisa. Cosa mi fregava delle sue labbra a dispense e delle sue gelosie sulfuree? Che mi fregava della sua estremità di palmipede e dei suoi sguardi da pronostico riservato? Maria Luisa era una vera piuma. Dall'alba volava dalla stanza alla cucina, volava dalla sala da pranzo al tinello. Volando mi preparava la doccia, la camicia. Volando faceva la spesa, le faccende. Con quanta impazienza aspettavo che tornasse, volando da qualche passeggiata per il quartiere. Lì, lontano, perso tra le nuvole, un puntino rosato. Maria Luisa, Maria Luisa. E subito già mi abbracciava con le sue gambe di piuma per portarmi volando ovunque. Durante chilometri di silenzio galleggiavamo in una carezza che ci avvicinava al paradiso. Per ore e ore ci annidavamo in una nuvola, come due angeli, ed improvviso, a ruota libera, a foglia morta, l'atterraggio d'emergenza in uno spasmo. Che delizia quell'avere una donna così leggera, che ci faccia vedere ogni tanto le stelle. Che voluttuosità quella di passare i giorni tra le nuvole, quella di passare le notti in volo. Dopo aver conosciuto una donna eterea, si può brindare a una qualunque delle attrattive d'una donna terrestre. Non è forse vero che non c'è differenza sostanziale tra vivere con una vacca o con una donna che abbia le natiche a 78 centimetri dal suolo? Io perlomeno sono incapace di comprendere la seduzione di una donna pedestre. Per quanto impegno ci metta nel concepirlo, non mi è possibile, né tantomeno posso immaginare che si possa fare l'amore se non volando.